Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Dolce Vita di Shiva. Uscito questo venerdì, io sono un po' in ritardo, ma questa settimana è andata un po' così, ero un po' impegnato. Fatto sta che adesso siamo qui per ascoltarlo, sono una persona decisamente onesta, quindi lo dico subito. Shiva non mi piace, per niente, però abbiamo dato una possibilità a Rondo, che in qualche canzone ci ha anche un po' sorpreso, ovviamente sempre relativamente. L'abbiamo data da Supreme, ho detto perché non la diamo anche a Shiva? Direi di partire subito quindi con la prima canzone, Dolce Vita. Sono Shiva, sto volto non è finto, sto cercando di scrivere il mio inizio. Sto mirando sempre un solo obiettivo, voglio tutto il fumo e non sono il primo. Prima che Dio parlasse alla mia gente, mamma mia, dai però. Scaricando le tue pistole fatte di plastica, speso più per fare le sue tette. Lo facevo senza avere un nome, non per fama né per attenzione. Prima che nessuno mi credeva, firmo America con una penna, mille per farla sentire bella. Viaggia sopra l'asfalto, sul kick fino a perdere il fiato. Un click e diventi passato, mentre faccio le date esaurite, i miei frasauriti dietro quelle grate. Dentro backline mi chiama tesoro, grazie al cazzo 100.000 sul collo. D'arriva la boccia, brindiamo all'uscita, stavo dentro al fango scritto Dolce Vita. Io non voglio partire prevenuto, non voglio essere diretto già da subito, ma in questa canzone ci sono già tutti i motivi per i quali Shiva non mi piace. Generico da fare schifo, cioè scusatemi, ma è un testo che avrebbe letteralmente potuto scrivere chiunque. Prima non avevo niente, mo ce l'ho fatta, la borsa di Hermes, il drip, il click, tutte ste cazzate qua. E lo so che ormai sono le cose che un po' dicono tutti, però ci sono modi e modi di dirlo. E soprattutto, sta canzone che cosa mi ha lasciato? Niente. Niente. Poi no, di solito i rapper hanno quella particolarità che magari li contraddistingue dagli altri, hanno i loro punti di forza. Quali sono i punti di forza di Shiva? I flow? Bene o male sono già tutti quasi sentiti. L'intonazione, in alcuni punti della prima parte della canzone io direi che quasi stona. L'autotune gli viene pure applicato un po' male. Quindi, ripeto, io non so il pubblico italiano cosa ci vede in Shiva, ma andiamo con calma, canzone abbastanza introspettiva. Andiamo con la seconda, I Can Fly. Sto posto ci stava piccola, ma suona male. C'è chi aspetta il gabbio la tipa, c'è chi vuole fare il predicatore ma torna in quartiere e fa fatica. Wewe Lamborghini, ma la mia storia è molto più complessa. Non sono chilling, fumo la quinta e metto la sesta, ehi. Ma questa bar è carina. Che per volare non servono i soldi, nemmeno gli agganci. Non siamo detto da te. Tu il potere, vuoi davvero amarmi? Quelle strade hanno il cuore nero, fra più nero del petrolio, lo sai che, yeah. Non ho tempo da perdere, per questo ti ho detto che ero uno dei pochi e potevo volare mentre tu stavi. Siamo positivi, salvo le strofe, che bene o male sono ok. Per ora ditemi, il ritornello, ragazzi, a me sembra quasi che stoni completamente. Cioè, ve lo giuro, non ha un minimo di sound sta roba. Sotto ogni punto di vista cerco di apprezzare Shiva, ve lo giuro, sto cercando di fare il possibile. Siamo ancora alla seconda traccia, ce ne sono ancora tante, va bene tutto. Forse una barra mi è piaciuta. Forse una. Fumo la quinta, metto la sesta. Ma perché è così carina da sentire? Boh, m'ha colpito. La cosa che mi ha colpito di più di queste due canzoni. Andiamo con la terza, Mastercard featuring Lil Baby, unico ospite dell'album. Stavo fumandola, per queste strade ti perdi fra presso la droga. Una bambola, con tanti non Mastercard. Non c'è pettine che sciolga i miei nodi, liccano le tracce mentre hanno liccato pure migliore. Questa ci va più Lil Baby, va in panico al tuo risveglio. La biro ti scava la bara e poi ti mette dentro. Sto gestendo una fortuna, 21 anni con 3 SUV dietro la curva. Sarò anche piccolo, ma non questi orologi. Torno sopra i cash, dopo faccio brutti sogni. Ma che è sta voce? No, ma chi gliel'ha mixata la voce? No. Ragazzi, ma chi ha mixato la voce di Lil Baby? Cioè, io vi direi che quasi non sembra Lil Baby. Non lo so, è strano. Non sembra quasi di aver sentito Lil Baby. Però, a parte quello di Lil Baby, posso dire che sta canzone era quasi orecchiabile. Nel senso che forse a sto giro l'autotune l'avevano azzeccato. Dico davvero. La strofa di Shiva è ok. E Lil Baby, se avesse avuto un sound migliore, forse mi sarebbe anche piaciuto. Ma in realtà vi posso dire che non mi è piaciuto proprio, perché non mi sembra lui. Non lo so, non mi ha fatto impazzire. Andiamo con la quarta, Idee Chiare. Ti chiedi mai passerai il sole? Ero no, Lil Dirk. Senza mete. Ho le idee più chiare nelle notti scure. Tu sei bella più di tutti quelli Zerico in banca. Ma indossato le manette, neanche una cravatta.
Il passato come vernice si ti resta attaccato. Il dolore premia, guarda che carriera ho fatto. No, che culo, che carriera ha fatto, eh. Necessario, ho capito di essere l'ultimo, era l'ultima volta. C'è chi muore per sa merda e voi non lo sapete. Sai che puoi aprirti con me con le tue paure. È nelle notti più scure che ho le idee molto più chiare. Ma mi dovrei preparare. Carino il flow. Dove quelli come me riempiono le bare. Chi ci uccide è un eroe, chi ce la fa è un criminale. L'unica cosa che mi è piaciuta di questa canzone, il motivo per la quale forse tra quelle che abbiamo ascoltato fino adesso vi direi la più orecchiabile, è perché secondo me è un sacco influenzata da Lil Durk. In tutta la canzone il flow che usa bene o male è quello suo, e c'è per esempio la seconda strofa, specialmente l'attacco, che vi dico anche ci può stare. Per il resto, ragazzi, il discorso è sempre quello: non è intonato, essenzialmente lui non sa cantare, non gli sanno applicare l'autotune, non so chi ha mixato l'album, ma veramente a livello di sound lo sto trovando quasi fastidioso. Toglierei anche il quasi. Comunque andiamo con la quinta canzone, Collane e bugie. Sto cambiando le regole, mi vogliono fuori perché faccio bene. Attenta, al mio collo è pieno di cadere. Ci posso stare. Che l'hai avuto un debole. Sono stato fermo, non fermo davvero. Come fossi welter, sto aumentando il peso. Casa dei ladri, meglio se non rubi. E se chiami la scheda, sta sempre occupata. Ho preso un rolli, non leggo la data. Tanto so già che è arrivata. Collane, bugie, ne hai viste tante che sembrano vere. Non sono le mie. Beh. Il tuo cuore è vero, sembra merce rara. Tutto quest'oro dentro sta cubana. Collane, bugie. Mi scrive la sera se sono dentro quelle sue fantasie. Quelle rime sono diventate pile. Fare i soldi non è un gioco per bimbe. Lì sul set nessuno che conosceva me. Va bene, te lo risolvi te. Salgono le bolle nelle tech. Non credo a nada, qualcosa non quadra. Son pronto ad alzarla. Dio ci ha guardati. Puoi sparire nel fumo di sti palazzi. Ok, ho cambiato idea. È questa secondo me la più decente dell'album fino adesso. Vi direi che se non fosse un pezzo di Shiva mi sarebbe quasi piaciuto. Ma perché dico questo? Non perché ce l'ho con lui, ma perché il discorso è sempre quello. La strofa ci sta, in questo caso forse suona anche bene, però il fatto sta che c'ha zero credibilità. Zero, ragazzi. Zero. E non lo dico io, ma come posso prendere sul serio uno che quando ha iniziato la carriera faceva hardcore, si metteva a fare quelle robe lì, poi da un giorno all'altro ha ascoltato 6ix9ine, ha fatto il remix della sua canzone e da lì si è fatto un film su quanto è criminale. Non potrei mai prenderlo sul serio uno così. Andiamo con la prossima, Superstar. Sono capitato in mezzo a sto successo senza via d'uscita. Ho bussato tanto a furia di bussare, qualcuno ci ha sentito. Cuori di ferro dal freddo, molto più di un pezzo che ancora non esce, baby. E cazzo se siamo cantanti, sto mondo di sbagli ci ha voluto resilienti. 2D shot, vado al top con la rabbia. 2D or no Glock nella stanza. In città, un po' per scegli chi si sa sciogliere i nodi. Superstar, superstar, in mezzo ai rovi. Ciò che faccio sono affari del gruppo, la mia immagine resta autentica. Sto aspettando che il tuo preferito. No, non gridare, per favore. Peso 70 e comunque non entro nel tuo personaggio. Puntami. C'è già il tuo sotto più ghiaccio, brum brum. Canzone introspettiva abbastanza conscious. Lui poi in realtà aveva detto che questo album era abbastanza personale e aveva deciso proprio di farlo senza feat, se non per l'eccezione di Lil Baby, che comunque vista la sua strofa poteva anche toglierlo. Però va bene. Comunque concentriamoci su questa canzone. Per me il problema è sempre quello di base, a parte mo la cosa della credibilità e il fatto che non suona bene, perché ora in realtà le prime parti suonavano. Quando ha iniziato a gridare, a cantare, no, decisamente di meno. A sto punto non so se il problema è lui che non sa cantare o se c'è qualcuno che non li sa mixare i pezzi. Passiamo alla prossima, Megatron. Ho due pute sull'iPhone, due pusher su quell'altro. Sì. La gente parla di me mentre io non torno broke. Auto nuove fanno wow, non conoscono il bon ton. Quello è il sound forte come il mio dolore. Money rain, non rispondo subito, guardo chi è, mi accerto del numero. Tu parli di Shiva e della mia storia, tuo odio mi schiva e riempio la goia. Un gioielliere io non l'ho mai visto, mo mi vede due volte a settimana. Okay. Mezzo uomo, mezzo macchina da cash. Megatron, auto nuove. Bella sta parte, non andrò a mentire. Troppi interrogatori, mo stanno addosso a tutti i miei amici. Buona la prima quando registro, i miei fratelli tatu sul viso. Ho assaggiato bene tutto il beef, giuro che la carne è troppo amara. Insieme a Collane e bugie devo dire che fino adesso sono le due più decenti dell'album. Hanno, questo ha un ritornello che non mi vergogno di dire che è carino. Ci sta, bello, bello. Le strofe, sempre quello il problema di base, ormai lo sapete, non voglio ripetermi mille volte. Però vi dico che questa canzone la salvo, sinceramente. Andiamo con la prossima, Problema. Perché ne devi fare un problema, mi serve una soluzione in fretta, mamma mia. Mo vado a dormire. Di tutti i problemi ne hai fatto un elenco, ce la
la guerra fuori, cerchi pace dentro. Non ti ho mai portato a cena fuori, sei capace a colmare i miei vuoti, tu che ti accolli i problemi del mondo quando questo mondo non si accolla ai tuoi. Qualsiasi cosa succeda la manderò via. Mi muovevo in settimana, li spostavo come in gara. Nemmeno questa grana, sempre la stessa trama. Non la stessa che ti ama, una preda veste Prada. Pure i contanti non chiudo le zip. Non parlo di poker ma sono in all-in. Ti stupido, penso miri bene, che ci dia una chance per tornare insieme. Quello che subito ha attirato la mia attenzione di questa canzone è nella seconda strofa che dice: non sono in poker ma faccio all-in. Bene, sono diversi minuti che sto cercando di dare una spiegazione a questa barra, ma non trovo risposta. Cosa intende dire? Che magari è in all-in per i suoi soldi, anche se non è il poker e quindi non è il poker? Però secondo me è una barra che non c'ha senso comunque. Ve lo chiedo perché sono curioso. Voi come la interpretereste questa rima del fantastico Shiva? Comunque, a parte questo, questa canzone vuole essere commerciale, perché c'ha tutto questo sound, no? Un po' alla Swelly Guatemala, mi viene subito in mente, insomma, su quella wave lì, però è Shiva. Diciamo che ci ha provato, ma il risultato, secondo me, è... lascia desiderare di brutto. Comunque andiamo con la prossima, La mia storia, perché mi sto anche iniziando ad annoiare, sinceramente. Non giudicare la mia storia prima di sentirla. Cazzo, perdonami. C'era una volta in mezzo al fumo e le reti. Presto non si faceva, tornavo tardi di sera. Gli unici esempi che vedi, in cerca di denaro come le modelle. E non di belle, se vero è schiacciato come pedivelle. Campi da basket senza rete, mi perdevo come un super tele. Esco da Milano nel 2016, vengo dal niente, per questo non do grazie né meriti. Forse dovrei cambiare sta città, se ripenso a quello che mi manca. È colpa di troppe cose che non sai. Questa è la storia di chi vuole far la storia. A 16 anni io potevo avere un figlio, lei era di San Siro. Qua giù ci danno le armi ma ci nascondo le scelte. Platini appesi stanno solo coprendo le crepe, yeah. Questo, se non sbaglio, era il singolo pre-album. Una traccia abbastanza autobiografica, anzi, se siete fan di Shiva probabilmente vi sarà pure piaciuta tanto. Io riconosco che dietro questa traccia c'è stato del lavoro, si vede che è stata pensata, è stata ideata prima di, insomma, stendere il testo. Questo lo apprezzo, per il resto è sempre Shiva, non mi fa impazzire. Vi posso solo dire che se siete suoi fan andate su Genius a leggervi il testo, che trovate anche delle note in cui, insomma, tutti questi racconti di cui parla vengono spiegati. Quindi secondo me per voi potrebbe essere una cosa interessante, per me no. Andiamo con Monte Carlo. I miei pronti a farlo, scaldare i motori come a Monte Carlo. Ho voglia di brillare, tanto almeno come ste collane. Non sai nulla di me, nulla di me, nulla di me. È più importante cosa voglio essere, che essere come loro vogliono. Quando promettevi che è una chance speciale, mi son dedicato per stare in cima. Orologio sia a destra che a sinistra, fare gli fatti ci costa la vista. Non ce la faccio più, ragazzi. Questa roba che han provato a fermare la sfoga. Fra sta vita vuole solo che la prendi e la fotti fino in fondo. Sono in gara, infatti metto sport. Mai più, mai più. Perché sanno che siamo la new wave, che avevo un micro da 50 moneta. Doppio tre quando arriva sì sono io, ok. Fa rumore sì sono io, Monte Carlo stiamo scommettendo. La mia storia non so ancora se sul rosso o nero. Dal punto di vista del sound è ok, ci può stare, suona discretamente bene. Se volete il mio parere, a me comunque non è piaciuta, sia chiaro. Però se tu vieni da me a dirmi: Alb, a me Monte Carlo di Dolce Vita di Shiva è piaciuta, io ti dico: ok, ci può stare, è un'opinione che non condivido ma rispetto, però mi dà proprio di filler, cioè non mi ha lasciato niente, non vedo motivi per i quali dovrei riascoltarla, vabbè, così come tutto l'album, però questa canzone ancora più in particolare, quindi vi dico, è un filler. Andiamo con la penultima, High Tech Freestyle, dai che lo stiamo finendo, dai. Non siamo per niente la stessa persona io e te, collane addosso, i demoni addosso nella sala rec, tapparelle scendono da soli in una casa high tech. Farle controproducente se dopo ti fai di merce rimanente. Circondato da sta gente vuole darmi pace e tenersi le armi. C'è una bomba dentro il mio quartiere, dicon ci sarà una guerra fuori. La moneta sceglie testa. Ok, questa parte è carina. Questo è quello che vedo ogni giorno. Il potenziale non si è mai estinto. Buste coi guadagni, genitori separati, un sistema fottuto. Sognavo la pace, ora i denti non le pare. Il cielo qua potrebbe piangere, tutto si può sistemare. Chi ti comanda alla tua faccia? Ci ho scommesso il cuore, giocata rapida. Mi stava uscendo dalla manica. Ok, ci posso stare anche in sto caso. Un freestyle molto veloce, neanche due minuti. Quindi vi direi, forse è questo il filler dell'album. Però in realtà vi dico anche che forse insieme a quell'altro paio di canzoni è salvato.
probabile. Non nego che un paio di flow che ha preso mi siano piaciuti, ma così come in tutto l'album saranno 4 flow che ha preso il momento massimo di apprezzamento verso questo prodotto. Però è pur sempre qualcosa, signori. Quindi io passerei con l'ultimo a sto punto, il diavolo chiama. Non nasci killer, ma giuro qua giù impari a spingere. Se sei di strada la vita è troia, cercherà sempre una scorciatoia. Ho diamanti sul polso, non hai provato il mio odio ed ero un ragazzo perso solo. Diavolo chiama, ma trova la linea sempre spentanea. Ci posso stare. Quelle cose che fa, portiere a farfalla. Lei è così bella, io non la ho. Ho perso la testa per molto meno. La scuola non va, la mano nel backpack. Sono tempi bui ma passati veloci. Fuori muoion di potere, mami. Gente che vuole avere, mami. Fanno tutto per questi contanti. Non bastano per numerarmi. Conoscevi quel lato coperto. Blocco ora è pieno di fantasmi. Se non per altro un altro degna. Ci sta. Anche questa la metto insieme a quelle 2-3 canzoni che salvo del progetto. Forse questa se la gioca come migliore traccia, almeno secondo me. Vi dico subito cosa penso dell'album, perché davvero sto registrando da un'ora, mi sento di aver buttato un'ora di tempo, mi sono stancato e mi sono anche schifato. Quindi arriviamo al sodo. Per me questo è un progetto moscio sotto ogni punto di vista, e non parlo nemmeno del fatto che è un album personale, perché quanti dischi autobiografici ci sono che spaccano. Ma davvero, ditemi cosa secondo voi di speciale questo progetto, e ci terrei a leggere i commenti magari anche di qualche fan a cui l'album è piaciuto. Perché io a livello di originalità ci vedo poco e nulla. Sperimentazione, stessa cosa. Le produzioni sono type beat, oserei dire. Cioè davvero non c'è una produzione che ho sentito e che ho detto minchia che bella. Tutte cose già sentite, flow già sentiti, musicalità e sound davvero che in alcuni punti addirittura stona. Cioè per me è no. E tutto questo sapete perché secondo me? Parliamo di Shiva, un artista che da quando è blow upato, da quando ha iniziato a fare i primi pezzi, vedete il remix di 6ix9ine, è sempre stato mediocre. Ha ricevuto una spinta enorme da dietro, da varie persone, mi verrebbe da dire di Chele, ma così come lui anche le label, i magazine parlavano tutti di lui, insomma ogni cosa era Shiva. E il risultato qual è stato? Questo album che ho visto anche per pura curiosità a livello di streaming sta andando malissimo. Ovviamente non mi baso su questo, ci mancherebbe altro, le mie motivazioni ve le ho dette, quindi adesso voi ditemi le vostre. L'album vi è piaciuto? Cosa ne pensate? Che ne pensate di Shiva? Vediamo se qualcuno nei commenti riesce a farmi cambiare l'idea. Per il resto, se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo iscrivetevi al canale, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.